Non ci credevano. Pensavano fandonie. Ma lo apprendevano da due, da tre, da tutti. Si mettevano a fianco nella riga del tuo tempo, fermatasi di botto. Case di mogli, di impiegati e di mercanti. Era un giorno, un innocuo giorno, più innocuo di una decina di precedenti giorni tuoi. Si affollavano allineandosi nell'anticamera come allineati dal tuo sparo. Tu dormivi, spianato il letto sulle maldicenze, dormivi, e cessato ogni palpito eri placido, bello 22enne, come aveva predetto il tuo tetrattico. Tu dormivi, stringendo al cuscino la guancia, dormivi. A piene gambe, a pieni malleoli, inserendoti ancora una volta di colpo nella schiera delle leggende giovani, tu ti inseristi in esse con più forza, perché le avevi raggiunte con un balzo. Il tuo sparo fu simile a un Etna, in un pianoro di codardi e di codarde. Oh, se io avessi allora presagito, quando mi avventuravo nel debutto, che le righe con il sangue uccidono, mi affioreranno alla gola e mi uccideranno, mi sarei nettamente rifiutato di scherzare con siffatto intrigo. Il principio fu così lontano, così timido, nel primo interesse. Ma la vecchiezza è un aroma, senza burle e senza ciance, che non prove esigere dall'attore, ma una completa, autentica rovina.